2, 1, sinistra piena 300, dopo il cartello, destra 4, dopo i cartelli, destra 4, in sinistra 3, 30, destra 4, 2, tempi, per sinistra 3, al ponte, 150, sinistra in destra, in sinistra 4, 2, tempi, 4, 2, tempi, vai 50, destra 4, 50, ritardo a destra 2, 2, per destra 4, lunga e piena, 4 lunga e piena, in sinistra, sinistra 2, 50, allo zip sinistra 3, apre 4, 3, apre 4, 150 dopo, apre 4, vai 150, bravo, destra 4, 2, tempi, 4, 2, tempi, in sinistra, per destra 4, piena, 200, ai tronchi, sinistra, li vedi tronchi, sinistra, per sinistra, chiude 3, lunga, sinistra chiude 3, lunga, in destra, in sinistra 4, 30, destra 3, destra 3, in sinistra 4, vai 100, destra 4, vai 100, destra 4, lunga, per destra piena, destra piena, vai 100, destra in sinistra 3, destra in sinistra 3, in destra 4, vai 100, 4, vai 100, ai segnali, sinistra 4, in destra, per sinistra 2, sinistra 2, 30, destra 3, 50, destra 4, 30, destra 3, per sinistra 3, per ritardo sinistra 1, ritardo sinistra 1, in destra 4, piena, vai 30, 4, piena, vai 30, destra 2, per sinistra 2, per destra piena, 30, sinistra 4, in destra 4, lunga, vai 100, 4, lunga, vai 100, destra 4, per sinistra 2, per sinistra 2, destra 4, chiude 3 a rail, chiude 3 a rail, in sinistra 3, in destra 3, 30, destra piena, 50, piena, 50, sinistra 2, in destra 3, per al ponte sinistra 2, 30 sinistri, destra 3, 50, destra 3, vai 100, sinistra 4, interno, 30, sinistra 2, sinistra 2, in destra 3, per destra 3, per destra 4, per sinistra 2, per destra 3, per destra 3, lunga, 3 lunga, in sinistra 2, sinistra 2, per destra 3, 50, destra 3, in sinistra 3, 50, per destra 3, in sinistra 4, in destra 3, lunga, 30, sinistra 2, per destra 3, in sinistra 3, in destra, in sinistra 4, 30, destra 4, in sinistra 2, in destra 3, 50, destra 3, in sinistra 2, 30, sinistra 2, lunga, in destra 4, 4, in sinistra 2, in destra 4, piena, 30, destra 4, in sinistra 3, 30, destra 4, in sinistra 3, 30, destra 4, in sinistra 3, 50, sinistra 3, per destra 4, piena, in sinistra, in destra, in destra, vai 100, destra interno, per sinistra 4, 30, destra 3, lunga, lunga, pre 4, 3, lunga, lunga, pre 4, per sinistra 2, in destra 2, 200, al cartello sinistra 2, per destra, in sinistra 3, in sinistra 4, 30, destra 3, in sinistra 2, in sinistra 2, per sinistra 2, 30, destra 2 chiude, 2 chiude, in sinistra 3, in destra 3, 50, sinistra 2, 100, destra 3, in sinistra 4, piena, vai 50, 4, piena, vai 50, ritarda, destra 2, no interno, no interno, 50, sinistra 50, alla casa, sinistra 3, sinistra 3, per sinistra 2, in destra 3, lunga, lunga, 3, lunga, lunga, 100, dopo, alla casa, destra, per sinistra, chiude 2, all'ampione, sinistra 2, all'ampione, 50, sinistra 4, 50, tornante destro, per sinistra 4, per sinistra 4, per sinistra 4, per sinistra 3, lunga, 3, lunga, dai David, dai, Aspetta Mirko, aspetta, cosa c'è, sinistra 2, rail, per destra 3, in sinistra 3, in destra 3, in sinistra 3, in sinistra 4, per sinistra 3, 30, tornante destro, cosa c'è David? Mi sembrava che non andava dritta Vai, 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 in sinistra 4, in destra 4, piena, 30, sinistra 4, in destra, 30, destra 3, per tornante sinistro, 30, vai così, sinistra 4, 30, sinistra 4, in destra piena, 150, destra piena, 150, destra 3, 3, vai 30, Sinistra 3, per tornante destro, 30, destra 4, in sinistra 3, 30, destra 3, chiude 2, chiude 1, per sinistra 3, dai, 100, sinistra 3, lunga, in, Destra 3, lunga, ancora destra 3, lunga, per sinistra 2, vai 30, destra 4, 50, sinistra 2, sinistra 2, in destra 4, per tornante sinistro, per tornante sinistro, 50, Destra 2, in sinistra 4, in ritarda destra 3, chiude 2, 3, chiude 2, per sinistra 2, chiude, 2, chiude, vai 50 dopo, ritarda, destra 3, 50, sinistra 4, interno, 30, sinistra 4, chiude 2, rail, 4, chiude 2, rail, Vai 50, vai 50, destra 4, 30, sinistra 4, interno, 30, tornante destro, 100 misti, sinistra 4, per, destra 3, 100, Tornante sinistro, tornante sinistro, ma è 50 dopo, destra 4, 30, sinistra 2, per destra 2, per sinistra 2, in destra 2, per sinistra 2, 30, sinistra 2, 30, Tornante sinistra 3, lunga, 30, allo specchio, destra 2, destra 2, 30, destra 3, 100 sinistri, dopo il cartello, sinistra 3, lunga il ponte, Per destra 3, per destra 3, apre, 3 apre, vai 100 dopo, 3 apre, vai 100, sinistra 4, per, destra 3, vai 100, arrosso, destra 3, 50, sinistra, per, tornante sinistro, Per destra 4, in sinistra 4, 30, sinistra 3, 50, sinistra 3, 30, tornante destro, tornante destro, 30, Destra 2, 50, destra 2, 50, tornante sinistro, 50, tornante destro, vai 100, vai 100, vai 100, vai, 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 molla, molla.